un filo d'amore in men che non si dica ti ritrovo in un letto di fatica dove ogni secondo è conquistato da tanto dolore e poco fiato dolce donna amminuta consumata da una vita combattuta 90 anni di gioie e di dolori con nel tuo cuore i nostri cuori il tuo grito di dolore sopito dal nostro amore possa lasciare il posto alla luce del Padre Nostro